Ciao a tutti bellissimi, oggi volevo lasciare una parola di fede e di speranza nel cuore di ognuno di voi. C'è nel libro di Ezechiele, nel capitolo 37, il valle di osse secchi. Qua dice così: la mano del Signore fu sopra di me, il Signore mi trasportò mediante lo Spirito e mi depose in mezzo a una valle piena di ossa. Mi fece passare presso di esse tutto attorno. Ecco, erano numerosissimi sulla superficie della valle ed erano anche molto secche. E mi disse: figlio d'uomo, queste ossa potrebbero rivivere? Io risposi: Signore Dio, tu lo sai. Ele mi disse: profetizza su queste ossa e di a loro, ossa secche, ascoltate la parola del Signore. Così dice il Signore Dio a queste ossa: ecco, io faccio entrare in voi un spirito e voi revivrete. Metterò su di voi dei muscoli, farò nascere su di voi della carne, vi coprirò di peli, metterò in voi un spirito e a voi revivrete. E conoscerete che io sono il Signore. Qua era una vala piena di tante ossa, secchissima. E questo che cosa vuol dire per noi qua? Qualche volta la nostra speranza, stiamo aspettando qualcosa del Signore, qualcosa nella vita da tanto tempo, e anni vanno passando e quello che stiamo aspettando non succede. Questo sta parlando di questo, della speranza che era morta, secchissima, non c'era più vita, non c'era più speranza. Il Signore ha detto: guarda, questa situazione nella tua vita potrà rivivere. E lui ha detto: Signore, tu lo sai. E il Signore ha detto: apri la tua bocca e profetizza. E Ezechiele qua iniziò a profetizzare su quelle ossa secche, dicendo: ossa secche, ascoltate la parola di Dio. Io metterò un spirito in voi, metterò carne su di voi, metterò pelle e farei voi e vi revivrete un'altra volta. E Dio sta ci dicendo oggi: apri la tua bocca e profetizza su questa situazione che è secchissima nella tua vita. Situazioni, ascoltate la parola di Dio. Dio sta dicendo che avrà vita. Avrà vita nel mio ventre, quella che stanno aspettando un figlio da tanto tempo. Sarà che potrà nascere un bebê di questo ventre? E tu puoi rispondere: Dio, Signore, tu lo sai. E Dio sta dicendo: profetizza vita nel nome di Gesù. La mia situazione, sono sempre da sola, non trovo una persona buona per me. La parola di Dio dice: chi mette quello che è solitario a vivere in famiglia. La parola di Dio dice: chi fa della sterile una allegre mamma di figli. La parola di Dio dice che Gesù Cristo nella croce del Calvario è venuto su di sé tutte le nostre infermità, le nostre malattie. E Lui è morto per le nostre malattie, per i nostri peccati, perché noi possiamo avere salute. Quindi è una promessa avere salute
perché la parola di Dio dice così. Quindi apri la tua bocca e profetizza su tuoi figli. La parola di Dio dice che tutti i miei figli saranno insegnati per il Signore, grande sarà la pace dei miei bambini. Apri la tua bocca sulla situazione finanziaria, Signore, tua parola dice che tu hai promesso una vita abbondante per noi. Quindi Dio mi ha parlato questo questa mattina. Io sto qua pregando per la mia famiglia, per la mia casa, perché io voglio ricevere la vittoria del Signore nella mia famiglia. E mi hai ispirato di parlare anche a te. Continua a pregare, continua a parlare, perché qua mentre Ezechiele parlava, profetizzava, e i ossi si iniziavano a muoversi, però non c'era ancora la pelle, non c'era ancora i muscoli, però lui continuava a profetizzare, dopo è entrato i muscoli, gli organi, dopo la pelle, e lui continuava. Quindi continua a pregare con fede, continua a profetizzare cose nuove nella tua vita, una nuova stazione nella tua casa, che arrivi la pace. Io profetizzo pace nella mia casa, io profetizzo amicizia, io profetizzo che abbia amore tra genitori, figli, genitori, pace, concordanza, mentre marito e moglie. Io profetizzo salute, quindi continua a pregare, fai digiuno se ti riesci, perché queste sono armi spirituali che Dio ci ha insegnato per fare, per vincere il male. Ok? Vi lascio questa parola di riflessione e di speranza. Alzati in questa mattina con speranza. La verità non è questo che tu stai vedendo, la verità è quello che la parola dice. Questa è la verità. Quello che Dio dice a cerca di te. Questa è la verità nella tua vita. Non è quello che tu stai vedendo, non è quello che la situazione dice. La situazione dice il contrario, no. La verità su di me è quello che Dio dice su di me. Questa è la verità. Io volevo lasciare questa parola e fare una preghiera a te che sta mi ascoltando. Signore, nel nome di Gesù, tu conosci ogni persona, Signore, che sta mi ascoltando in questa mattina. Che il Signore venga incontro di queste persone, dando la vittoria, riempiendo il cuore di speranza, di forza para continuare. Signore, io benedico ogni vita, ogni casa, ogni famiglia, ogni situazione. Io non conosco la situazione loro, Signore, ma tu conosci. I principi della pace arrivi in ogni casa la gioia di vivere. Tu sei la nostra gioia, Signore, tu sei la nostra allegria. Tu sei, Signore, la gioia di vivere. Che il Signore entri in ogni casa che sta ti chiamando, che sta ti volendo, Signore, lo Spirito Santo. Nel nome di Gesù, noi ti vogliamo. Sia benvenuto nella nostra vita, nella nostra casa, nei nostri figli, nei nostri mariti, nella nostra situazione. Nel nome di Gesù, che tu abbia una settimana, un resto di settimana meraviglioso, che tu ascolti la voce di Dio e che risposte che tu sta aspettando arrivi, miracoli, risposte di preghiere, vittoria della parte del Signore nella tua vita. No nome di Gesù vi saluto com um grande bacio.